Ciao Roberto, Ciao Clam. vuoi parlarci della tua formazione musicale? Dunque, la mia formazione è avvenuta in maniera un po' insolita perché solitamente i ragazzini, i bambini vengono, come dire, avvicinati alla musica in maniera quasi indirizzati dai genitori, certe volte in maniera più o meno amorevole. E invece per me è avvenuto l'esatto contrario, perché noi avevamo un pianoforte, perché mio padre suonava per hobby, aveva da ragazzo e anche oltre il ragazzo, aveva un gruppo musicale e suonava. Quindi aveva un pianoforte, però mi vietava categoricamente di toccarlo, di suonarlo. Io non mi potevo neanche avvicinare al pianoforte, perché mi diceva altrimenti tu lo rompi. E così è stato anche per il pianoforte, ma anche per altri strumenti, perché in casa avevamo una chitarra, due fisarmoniche, perché lui suonava anche la fisarmonica, e assolutamente io non mi potevo avvicinare. Quindi mi diceva, tu lo potrai suonare il pianoforte se un giorno lo studierai. E, e quindi questo vietarmi l'utilizzo del pianoforte probabilmente ha fatto scattare in me un desiderio di conoscerlo meglio, forse. E questo atteggiamento mi ha fatto un po' pensare, questo vietare l'utilizzo del pianoforte, mi ha fatto pensare un po' successivamente, questo naturalmente, mi ha fatto pensare a Grazia Deledda, quando lei racconta, forse in occasione proprio del Nobel, racconta che in casa, quando lei ha espresso la volontà di fare poesia, di scrivere, il padre l'aveva subito ammonita e lei però ci ha ritantato una seconda volta. E il padre l'ha ammonita un'altra volta. Ha detto, tu non puoi fare, tu devi fare altro, non puoi fare la poetessa, la scrittrice, non ti mettere strane cose in testa. Insomma, lei ci ha riprovato una terza volta. Alla terza volta il padre ha ceduto, perché ha detto, se tu davanti a un primo no hai insistito e davanti al secondo no hai insistito ancora una volta, allora vuol dire che tu ci tieni veramente a questa cosa, allora la puoi fare. E un po' questo mi ha ricordato lo stesso, più o meno lo stesso atteggiamento, no? All'inizio mi è stato un po' proibito, alla fine però io non ho ceduto, ho insistito, quindi addirittura ho ceduto al fatto di iscrivermi in una scuola per poter finalmente mettere le mani su questo pianoforte. E allora niente, ho iniziato col conservatorio. L'inizio è stato abbastanza traumatico, mi ricordo, perché il primo anno ho avuto un insegnante, forse alle prime esperienze di insegnamento, ed era abbastanza isterica. Con uno poi come me, che ero molto, molto timido, molto riservato. E questa era abbastanza violenta, lanciava gli spartiti per aria, cioè una roba. Per cui prima esperienza non positiva, però anche lì non ho ceduto. Fortunatamente lei è andata via, è arrivato un altro insegnante, altri due insegnanti, poi a Sassari c'era il problema del precariato, per cui cambiavamo insegnanti molto spesso, almeno uno all'anno, addirittura il secondo anno ne ho avuto due, uno a metà anno è andato via e ne è arrivato un altro. E quindi poi ne è arrivato un altro, finalmente è arrivato un maestro col quale poter fare lezioni di musica serenamente. Si chiamava e si chiama Marco Albrizio, eh, col quale c'è adesso una bella amicizia. E con lui ho studiato 2 anni e poi è arrivata Isabella Loporto che mi ha condotto fino al diploma e che mi ha veramente formato, mi ha dato le basi e con lei poi ho studiato anche dopo il diploma e poi ho perfezionato gli studi, insomma poi il percorso è stato abbastanza, come dire, normale, l'accademia con Mezzena, poi altri insegnanti, masterclass, però devo dire che la formazione è quella che più mi ha formato e mi ha insegnato è senz'altro quella di Isabella Loporto in conservatorio. Con lei ho veramente imparato tanto. Poi è anche vero che dopo gli studi ci si deve in qualche modo ricostruire o comunque trovare una propria strada e lo studio poi avviene in maniera, per come la vedo io, in maniera molto individuale, sbagliando, riparando gli errori e così via, e continuo a cadere e rialzarsi. Questa è un po' la formazione mia, è un po' stata
questa. Isabella Loporto è stata un'importante didatta che poi ha insegnato, se non sbaglio, in Veneto, no? Sì, lei è di Verona, sì. Lei di Verona ha avuto tra i suoi allievi, tra l'altro, pianisti importanti anche. Sì, sì, sì. Senti, quali sono stati invece i pianisti che ti hanno influenzato all'ascolto, i maestri del passato e anche i pianisti che hai potuto sentire dal vivo, ecco? Allora, da studente mi ha veramente impressionato. Mi ricordo che ero giovanissimo perché avevo 14 anni, era forse nell'85. Era la prima volta che sentivo Horowitz. Horowitz era arrivato alla Scala per un concerto, io ho ascoltato qualcosa alla televisione, ma mi sono bastati veramente pochi secondi per rimanere folgorato da quest'uomo, già anziano, però aveva qualcosa che non avevo mai sentito in altri pianisti. Io già, è vero che avevo 14 anni, avevo iniziato a studiare pianoforte da 3 anni, quindi, però in casa avevo tanti dischi, tanta musica avevo già ascoltato. Tra l'altro anche i dischi rientravano in quella, perché i dischi non potevo usarli e utilizzarli, erano tutti di mio padre, di mio nonno che aveva 78 giri, ma mio padre mi diceva no, questi, anche questi li sfasci non li puoi usare. Per cui alla fine attraverso un accordo riuscivo ad ascoltarne almeno uno alla settimana, ecco, era a disposizione mia, mi metteva un disco alla settimana, poi io in segreto quando lui usciva me l'ascoltavo comunque per i fatti miei. Quindi avevo un certo bagaglio già d'ascolto, però con Horowitz è stato qualcosa di unico, di sconvolgente. E devo dire che l'amore per quest'uomo, per questo pianista, per questo musicista, non si è mai affievolito fino ad oggi, perché per me è uno dei più straordinari pianisti che abbiamo potuto avere. Poi insieme a lui tanti altri, non so, per farti dei nomi di pianisti che oggi non sono più con noi, senz'altro Michelangeli, senz'altro Cortot. Ecco, comunque tutti pianisti di vecchie generazioni, ecco, sono molto legato ai pianisti storici, però anche tra i nuovi, per esempio ho un amore per Arkady Volodos, fantastico, musicista eccezionale, e tra gli italiani, ecco, ho una stima, in questo caso sono molto coinvolto perché ci collaboro, ed è Antonio Pompabaldi, pianista e musicista e persona meravigliosa. E poi devo dire tanti altri, però senz'altro quello che mi resta nel cuore perché è legato alla mia giovinezza è senz'altro Horowitz. Quindi un fascino nei confronti dei pianisti anche del passato, che grazie anche alle tecnologie oggi si stanno riscoprendo e si ascoltano con più facilità, no? Tu incarni un po' anche quella figura che è stata data per morta, ossia forse morte apparente, perché quella del pianista compositore, che è una delle figure più affascinanti dell'Ottocento, che poi il Novecento in un certo senso ha quasi nascosto. Sì. E qui arriviamo, ecco, alla seconda parte, diciamo, della tua produzione, che vorremmo discutere, quella del compositore. Come è nato e come dialoga con la tua principale attività, quella di pianista e anche di didatta. Questa cosa che dici è giustissima. Ci ho pensato molto al fatto che la figura del pianista e compositore a un certo punto della storia si sia in qualche modo dileguata così. Ed è un peccato perché un pianista o comunque un esecutore, un interprete, un musicista interprete che non è anche compositore o in qualche modo non sperimenta, non crea lui stesso, è un musicista, ora non vorrei azzardare, però credo sia un musicista incompleto, perché solo il musicista che crea capisce che rapporto deve avere con gli altri compositori. E solo un musicista che crea musica capisce quanto, per esempio, sia limitato il testo musicale sul quale noi ci poggiamo. C'è tutta una cultura che si poggia su una fedeltà assoluta al testo, no? Ecco, secondo me un'affermazione del genere è un po' rischiosa e lo capisce subito chi è compositore.
Il compositore capisce molto bene quando il testo sia invece limitato, non ci si possa affidare in maniera totale al testo, perché il testo è una trasposizione scritta, grafica, di un'idea. Chi è compositore capisce che non deve restituire un segno scritto, deve risalire all'idea attraverso il testo scritto. Però vedo che questo pensiero viene accettato, comunque considerato soprattutto da chi è musicista e compositore, mentre invece non viene abbastanza preso in considerazione da chi è solo musicista e interprete. Ed è una stranezza questa tutta del Novecento, perché alla fine fino a Rachmaninoff i musicisti interpreti erano anche compositori. Ma gli stessi quando Bach insegnava agli allievi, insegnava sì ad essere dei buoni strumentisti, ma anche ad estreggiarsi con la composizione, a parte tutto il resto, la filosofia, la parte religiosa, spirituale, eccetera. Ma così deve essere. Poi nel Novecento non si capisce, queste due discipline si sono divise, però è un peccato, questo è un vero peccato. Ora io riesco a conciliare, ti dico la verità, con non tanta facilità le due cose, perché anzitutto per una questione di tempo, perché il tempo non mi permette di dedicarmi contemporaneamente in maniera assidua a tutte e due le attività, perché non credo sia solo un problema mio, perché ho letto che per esempio Busoni si disperava molto per questo fatto, cioè quando si doveva dedicare a delle composizioni purtroppo doveva tralasciare il pianoforte, quindi aveva dei sensi di colpa molto forti. Stessa cosa nel mio piccolo accade a me, perché quando mi devo dedicare alla stesura di qualcosa di impegnativo che mi richiede giornate intere di lavoro, purtroppo devo trascurare il pianoforte e viceversa, quando ho dei concerti imminenti devo studiare il piano e tralascio la composizione. È veramente molto difficile portare avanti tutti e due, però bisogna fare uno sforzo e farlo assolutamente, non perdere di vista né una né l'altra. E poi non dimentichiamoci che c'è anche tutto il resto, c'è anche una vita da vivere. La tua formazione come compositore, ce ne vuoi parlare? Sì, dunque la composizione nasce in realtà nasce come hobby e anche abbastanza presto, perché mi ricordo che la mia prima composizione risale proprio frequentavo il secondo anno di pianoforte. Dovevo fare, al tempo esisteva l'esame di conferma in conservatorio. E mi ricordo che all'esame di conferma io portai anche una mia composizione, me lo suggerì il mio insegnante dell'epoca, anche perché io ebbi il coraggio di fargli sentire che cosa avevo scritto. Era un valzer molto, molto modesto, un valzer in si bemolle, e un giorno glielo feci ascoltare. Evidentemente lo apprezzò, perché mi disse: ascolta, facciamo una cosa, insieme al programma che stai svolgendo, disse, mettici dentro anche la tua composizione. E così fu. E da quel momento ho sempre composto, ma in maniera da autodidatta. E così è rimasto, perché non ho mai studiato composizione in conservatorio. Sono autodidatta da sempre, anche con un certo orgoglio, però volevo, cioè, che il mio percorso di compositore fosse diverso da quello come pianista-interprete, perché il percorso di pianista era comunque prestabilito, gli anni di conservatorio, gli esami, l'accademia, era già tutto pianificato, secondo un volere che non era il mio. Mentre invece per la composizione volevo che fosse tutt'altra cosa, per carità non in maniera indisciplinata, ma che volevo che fosse un percorso segnato da me, voluto da me, e che in qualche modo tutelasse anche quella componente molto istintiva, quasi primordiale, direi. E così è stato per molti anni, cioè scrivevo quello che volevo, come volevo, scontrandomi anche con la realtà, perché io mi ricordo molto bene che quando io scrivevo negli anni, ero giovane, appunto anni 80, fine degli anni 80, e ancora c'era queste avanguardie che premevano molto forte, che in qualche modo tutelavano anche, era una sorta di
dico di diktat, ma insomma le avanguardie avevano un potere molto forte, o si scriveva così o era meglio neppure proporre i propri lavori. Questo era più o meno il clima che si viveva. Però io non facevo il compositore di professione, non mi ponevo nemmeno il problema, io componevo per me stesso. I problemi sono sorti un po' dopo, quando la composizione è diventata qualcosa di più impegnativo, più serio, perché giungevano le prime commissioni. Qualcuno aveva ascoltato i miei brani, evidentemente erano piaciuti, e arrivavano le prime commissioni. Da quel momento in poi la mia attività, che doveva essere un semplice svago, un hobby, è cambiato. Allora sono diventato, come dire, la mia figura è cambiata perché sono diventato un artigiano della musica, perché dovevo comporre su richiesta, soddisfando quelle che erano le richieste dei committenti, per cui dovevo ottemperare ad alcune richieste che potevano essere i tempi di realizzazione. Io quando componevo per me non avevo nessun vincolo di questo tipo, io componevo quando ne avevo voglia, senza nessuna scadenza. In questi casi no, mi si diceva mi serve questa composizione per questa data, per questo organico, non dico con questo titolo, ma magari rispettando questa forma, insomma i vincoli iniziano a diventare parecchi. E ripeto, a quel punto la mia figura è diventata quella di artigiano, compositore artigiano. E devo dire che lì mi sono dovuto anche attrezzare dal punto di vista della conoscenza, perché se fino a quel momento la composizione per me era quasi tutto istinto, grazie al cielo mi ha sempre assecondato, mi ha aiutato l'istinto, però a un certo punto quando diventi un artigiano devi conoscere bene il tuo mestiere, anche perché devi in qualche modo soddisfare delle aspettative, e allora devi un po' attrezzarti, nel senso devi conoscere molto bene ciò che fai e cercare di ottimizzare i tempi, insomma i problemi che subentrano sono altri. E allora da quel momento ho iniziato a approfondire, a conoscere, a leggere, soprattutto leggere trattati, metodi di ogni tipo. E tutto ciò per carità mi è servito, però devo dire che ho un po' di nostalgia per il primo periodo, un po' come dire spensierato, in cui scrivevo, sai, di getto, senza meditare troppo, senza avere dei filtri culturali di nessun tipo. Quella parte lì mi manca un po' e cerco sempre comunque di tutelarla, anche quando scrivo e ormai sono guidato dalla parte più razionale, perché la conoscenza è anche fatto di quello, ecco. Vuoi raccontarci, non so, qualche gioia e soddisfazione di entrambi i Roberti Piana, il pianista e il compositore, qualche concerto e qualche commissione che ricordi bene? Allora, come pianista, vediamo. Ma come pianista ogni occasione è interessante, perché ogni occasione può essere un momento di crescita, di scoperta. Momenti per me memorabili, ma vabbè, tanti, concerti particolari. Per esempio, una grande emozione mi ha dato il concerto che ho tenuto a Mosca, nella casa di Scriabin. È stato un momento fantastico perché c'era veramente un'energia particolare in quella casa. Il concerto al Ridotto della Scala, in cui ho portato delle musiche un po' fuori dal repertorio, perché erano musiche di Giulio Ricordi. Poi veramente tanti, il concerto di premiazione al concorso Piazzolla. Lì ho avuto la fortuna di conoscere la moglie di Piazzolla, da lì è nato tutto un progetto dedicato a Piazzolla, un autore che ha approfondito molto. Ma ogni concerto è stata una bella occasione. Come compositore, anche lì, per esempio le commissioni che mi arrivano delle commissioni molto insolite certe volte, che all'inizio mi spiazzano, però poi mi appassionano subito. Per esempio con Antonio Pompabaldi, lui mi commissiona negli anni, adesso ci conosciamo già una decina d'anni, e spesso mi propone delle cose che di primo acchito mi spiazzano un po'. Per esempio un anno mi ha chiesto la mia elaborazione di canzoni di Edith Piaf. Io non avevo mai pensato a una cosa del genere. E sempre su Piaf addirittura
mi ha chiesto un concerto per 2 pianoforti e orchestra che ho scritto, è stato eseguito, anche quello non ci avrei mai pensato, ma anche altri progetti, per esempio la mia elaborazione di canzoni napoletane, bellissime, ma mai avrei pensato di riadattarle per pianoforte. Oppure, che ne so, ultimamente, nel 2021 si celebravano i 700 anni di Dante. Mi ha chiesto una composizione dedicata a Dante, è venuto fuori una cosa importante dedicata alla Divina Commedia, e credo, insomma, un lavoro importante, perlomeno per quanto mi riguarda, perché sono 50 minuti di musica. Credo che sia la composizione dedicata a Dante più lunga pianisticamente. E poi va sempre Antonio, mi ha chiesto tanti anni fa una composizione dedicata a Liszt, e in quel caso, ecco, mi servivo di tanti frammenti di composizioni listiane e li assemblavo tra loro in maniera più o meno visibile. Ma sono tutte cose strane a cui in realtà io non pensavo mai. In realtà io, fossi per me, sarei molto più tradizionalista. Io scriverei cose molto, molto più banali, come idea perlomeno. Invece arrivano queste belle proposte che mi accendono la fantasia, ecco. Quindi sono molto grato a chi alla fine mi chiede delle cose, ma anche il tuo lavoro, quando mi hai chiesto... Sì, è vero che lì sono inciampato in un genere molto battuto come la suite, però mi ha dato modo di ripensare ad alcune cose, come per esempio il tipo di notazione che non avevo mai utilizzata, ma che si rifà per esempio al barocco, il fatto di utilizzare degli accordi da arpeggiare e spezzare liberamente. Quella è una cosa che non avevo mai fatto, perché solitamente sono molto meticoloso nel scrivere tutto. In quel caso lascio invece molta libertà all'esecutore di arrangiarsi un po' come crede. Comunque, ecco, ogni occasione veramente è una scoperta. Allora, vogliamo parlare della suite che si trova all'interno del secondo volume di compositori sardi contemporanei, come Sì, ce ne verrà. sì. Petite Suite, una suite molto, molto breve, nei canonici movimenti di preludio, alemanda, corrente, sarabanda se non sbaglio. Sì, c'è un viaggio. Sì, è finale. Sì, dal punto di vista strutturale non c'è niente di innovativo. Qua abbiamo, non lo vedete, ma qua c'è il mio gatto che sta grattando la mia sedia. Dal punto di vista strutturale, diciamo, non c'è niente di innovativo, però ecco, per esempio il preludio, come dicevo, c'è questo espediente, questa scrittura che per quanto mi riguarda è abbastanza nuova e mi interessa molto, perché la notazione classica, quella diciamo accademica, appunto tornando al discorso della fedeltà testuale, nel corso degli anni ci ha abituato sempre ad avere sempre più informazioni scritte e meticolose, però in realtà tornando indietro nel tempo non era così, perché se torniamo indietro per esempio ai tempi di Mozart, la scrittura è già molto più non solo asciutta perché lo stile è quello, ma anche avvara di indicazioni dinamiche, ma non perché non ce ne fossero, non le utilizzavano, ma perché era poi compito dell'esecutore integrare. Poi andando avanti invece nel Novecento non accade così. Debussy per esempio, Ravel erano molto meticolosi nel scrivere tutto. Però tornando indietro, ecco, io dopo questa esperienza della suite sto rivalutando la possibilità di alleggerire la scrittura dalle tante indicazioni che forse sono quasi superflue. Cioè vorrei rendere tutto molto più essenziale e lasciare molta più libertà all'interprete, a partire da quel maledettissimo metronomo che si annota su in alto. Ecco, io lo metto sempre, però metto circa 60 che ne so, 60 la semiminima circa. Già quel circa per me vuol dire, cioè fai un po' ciò che vuoi attorno a quel 60 la semiminima, però sto pensando veramente di liberare il testo da tutte queste cose qua, anche i segni di dinamica, alla fine veramente mettere giusto quelli essenziali senza dover vessare troppo l'interprete, perché alla fine l'interprete credo sia molto intelligente, capisca molto bene quando per esempio dove si trova il punto culminante di un brano
non c'è quasi nemmeno bisogno di dirgli guarda qua devi crescere, qua finalmente ci sarà l'esplosione di suono, lo capisce bene, lo potrà fare autonomamente. Forse siamo un po', ecco, vincolati da questa eccessiva indicazione di segni, si può forse sfoltire un po'. Ecco, questa è una cosa a cui sto pensando, ci ha fatto riflettere proprio la suite. Perché quando ho scritto la suite non stavo pensando a una suite moderna, come fosse che ne sia una suite di Debussy, stavo pensando proprio alle suite di Handel, alle suite di Bach, dove tu appunto vedi che non c'è nulla se non le note, e poi ti arrangi. E quelle cose, il ti arrangi per me è fantastico, perché dà finalmente sfogo, o comunque libertà a questo interprete che poveretto, che lo vedo sempre molto sacrificato dietro alla interpretazione di ogni piccolo segno in partitura. Invece ecco io ho molta invidia dei jazzisti. Senti, un'altra domanda legata ai compositori sardi, in questo caso però da interprete, è la tua, diciamo, riscoperta di Lausilesu. Io ti ho conosciuto proprio, ero molto piccolo con questo lavoro, che ormai è storico, è fondamentale per noi, è, credo insuperato. Cioè, ne vuoi parlare di questo autore, che era importante per noi sardi, e del tuo lavoro di riscoperta? Dunque, Silesio l'ho conosciuto non personalmente naturalmente, ma il suo nome molto casualmente, appunto sfogliando, non mi ricordo quale enciclopedia, comunque era affiorato questo nome di Lausilesu, famoso compositore sardo. Sarà famoso, non lo era per niente, anche perché vabbè, io non l'avevo mai sentito, ma io non ero nessuno, però poi confrontandomi all'epoca ero ancora studente, confrontandomi con alcuni miei docenti, ben pochi lo conoscevano. Allora mi aveva stupito, comunque in qualche modo impressionato il fatto che questo sardo nato a Samassi, e questo c'era scritto nella sua brevissima biografia, compositore sardo, popolare a Parigi, qualcosa del genere, è molto apprezzato da Puccini, D'Annunzio, Grazia Deledda, insomma questi erano nomi importanti, D'Annunzio, Grazia Deledda, ma Puccini, Caruso che cantava le sue melodie. E quindi mi dicevo, caspita, un artista sardo che non solo ha varcato i confini, ma in qualche modo è riuscito a conquistare la sua stima anche oltre l'isola, in un ambiente molto difficile, come poteva essere Parigi. Sì, stimolante, ma difficile, perché i primi anni del Novecento a Parigi erano molto difficili, perché era comunque un crocevia di grandissimi artisti, cioè, c'era Stravinsky, c'era Ravel, c'era Debussy, c'erano tutti questi grandissimi nomi, e lui in qualche modo si era ritagliato una sua fetta di pubblico, un suo spazio. Per me già questa era una grande conquista, quindi volevo approfondire, capire meglio come aveva fatto e che cosa aveva prodotto soprattutto, perché io non avevo mai sentito niente. E allora attraverso una ricerca e forse l'aiuto di qualche comune amico sono riuscito a conoscere un nipote di Silesu, Faust, che viveva ancora in Sardegna, grande di età. Insomma, piano piano sono riuscito a conquistare in qualche modo la sua amicizia, la sua stima, la sua fiducia, e sono riuscito ad accedere all'archivio privato di Silesu. Il nipote custodiva tutti i manoscritti, vecchie edizioni, lettere, insomma c'era tantissimo, c'era un mondo. Per cui piano piano scendevo spesso da lui e studiavo le musiche. Tra l'altro a casa sua c'era anche un playel meraviglioso, proprio di Lausilesu, che avevano fatto arrivare da Parigi quando lui era morto. E ho scoperto un mondo. Quest'uomo che era noto a Parigi, però non tanto per la sua produzione classica, quanto per quella, come dire, pop. Lui è pop, sì, diciamo pure così, perché lui era autore di numerose canzoni ed era questo che lui suonava, faceva eseguire soprattutto. Lui era noto per le canzoni, ne ha scritto tantissime, oltre 200. Le eseguiva appunto Caruso, ma non solo, tante celebrità parigine. E invece meno famoso era per la produzione classica, quella a me interessava di più. Lui aveva studiato alla Scuola Cantorum con Vincent d'Indy
e aveva una formazione molto solida, accademica, molto solida, era molto apprezzato per questo anche da Cortot e da altri compositori, da Manuel de Falla. E ho notato che la sua produzione era veramente molto molto ricca. C'erano le sonate, 6 sonate, tanti valzer, preludi, il bellissimo ciclo di variazioni sul tema di Alghero, insomma c'era tante suite, tanto, e poi un concerto per pianoforte e orchestra. Quindi piano piano ho iniziato a studiare la sua musica, ho iniziato a registrarla, a inciderla e a suonarla, e grazie a un sostegno della regione Sardegna ho fatto un tour che è durato un po' di anni in tutta Europa, portando in giro la sua musica. Anche lì ci sono stati momenti interessanti, per esempio a Parigi erano concerti monografici, tutti dedicati a Silesia, alla musica di Silesia. A Parigi nel camerino è entrata una donna anziana e questa signora mi ha fatto i complimenti, diceva: io ho conosciuto Lau Silesia, io avevo 22 anni, una cosa del genere, lui era già grandetto, ma io avevo 22 anni e me lo ricordo molto bene, questo uomo elegante. Cioè, per me mi ha lasciato, io veramente molto emozionato questo fatto, che ci fosse questo anello tra me e Silesia, e in questa donna. E poi vabbè, tutti i concerti. E ricordo che a Parigi qualcuno lo ricordava ancora, lo conosceva, poi abbiamo visto la sua tomba, insomma tante cose emozionanti. Qui poi in Sardegna ho suonato anche il concerto per pianoforte e orchestra, l'ho eseguito a Sassari, a Tempio, insomma qua intorno. E devo dire che Silesia ha un suo stile molto personale, è molto riconoscibile. Una volta che si capisce, si riconosce il suo stile, lo si ritrova subito. È molto riconoscibile, perlomeno a me ormai capita di riconoscerlo anche quando i brani per me sono nuovi, però so che è lui. Comunque un lavoro entusiasmante, molto impegnativo, perché si trattava di studiare sui manoscritti, e si sa che studiare sui manoscritti non è mai semplice, richiede tanto tempo, più tempo del solito. Poi, per carità, lui era molto, come dire, molto ordinato nella scrittura, però ci sono inevitabilmente dei punti in cui ti chiedi: ma questa nota è sul rigo e sullo spazio? E allora devi fare un attimo di un'indagine, capire bene, analizzare e così via. Però è stato un lavoro interessante. Questo mi ha portato a suonare tanto la sua musica, inciderla abbastanza, perché ci ho fatto diversi CD, 3 libri, uno a cui tengo molto, in cui viene riportata proprio il catalogo completo della sua produzione. Completo, poi bisogna vedere completo in riferimento a quello che noi abbiamo, però è anche vero che mi diceva il nipote che molte musiche sono andate perdute, per cui chissà, magari molte cose c'erano e ora non ci sono più. Bene. Mi viene da chiederti adesso invece quali sono i compositori che hanno influenzato la tua scrittura, i maestri del passato o del Novecento, insomma. Sai, in maniera così conscia non ti saprei dire, anche perché da dentro è sempre difficile capire il proprio lavoro. Io mi affido a quello che un po' mi dicono gli altri, sia il pubblico, quello che ascolta, anche i critici che scrivono. Per esempio molti critici hanno scritto che la mia musica gli fa venire in mente Ravel, Debussy, addirittura in America mi hanno detto che ricordo Keith Jarrett. Questo non saprei, non mi ci ritrovo, però evidentemente è una questione un po' di percezione. In maniera cosciente posso dire quali sono le mie preferenze, e indubbiamente queste probabilmente affiorano, ecco, in quello che scrivo. Mi piace molto la musica francese del primo Novecento, quindi Debussy, Ravel, Satie, Honegger, Milhaud, Dutilleux, insomma
tutti i compositori non so perché, ma sono tutti concentrati in quell'area lì. E sicuramente quando scrivo qualcosa affiora, ma non lo faccio in maniera volontaria, ecco. Non ho desiderio di emulare qualcuno, non l'ho mai avuto, non mi interessa. Sono delle cose che affiorano probabilmente a questa rete di conoscenze che ho, a questo bagaglio culturale, e viene fuori probabilmente così involontariamente. Però ecco, avere modelli, no, non ho né modelli pianistici, anche prima ti parlavo di Horowitz, però sono dei modelli irraggiungibili e che non conviene nemmeno tanto imitare. Anche per la composizione non ho modelli, poi sai, adesso ho 52 anni e forse sarebbe il caso che più che avere modelli sarebbe ora di essere un modello per qualcuno. Essere un modello per qualcuno che vuol dire anche un lavoro di responsabilità. Essere un modello per qualcuno vuol dire sbagliare il meno possibile, essere nel giusto sempre. No, è impegnativo, però credo che a una certa età si debba anche pensare a questo, più che di seguire dei modelli. Ci sono autori invece contemporanei che segui con piacere o in quei rapporti? Sì, inseguo, non lo so, anche lì inseguo più i pianisti, ecco, mi tengo molto aggiornato sul versante pianistico, l'ho sempre fatto. Mentre invece sono stato molto trascurato da questo punto, perché la composizione, ti ripeto, per me è stata veramente un hobby, ma molto disinteressato, per cui ho trascurato molto, però devo dire che, per esempio, da ragazzo, cioè stiamo parlando sì degli anni 80, mi era piaciuto tanto Luca Mosca. Luca Mosca mi aveva molto affascinato, avevo ascoltato per la prima volta i suoi 24 preludi, sono un capolavoro, veramente bellissimi. E subito mi ero procurato lo spartito, ne avevo studiato un po' e poi allora avevo approfondito. Non era facile trovare perché negli anni 80 non c'era YouTube, non c'era niente, se non cercare di seguire la filodiffusione, la radio e sperare che programmassero qualcosa. Però nel contempo ordinavo degli spartiti, mi ero procurato un po' di cosette di Luca Mosca, tra cui appunto i preludi, la seconda sonata, bellissima, bellissima, che avevo sentito suonata da Bruno Canino, e poi dagli improvvisi, insomma diverse cose. Ecco, lui era un compositore molto molto interessante e poi mi appariva già simpatico perché faceva parte di quella filone di compositori non allineati. Ecco, questa cosa mi stava molto simpatico, in un periodo in cui ancora imperavano le avanguardie e che se o componevi così o era meglio che facevi altro, invece lui vedevo che era indirizzato verso un altro, insomma puntava verso altro, come lui anche altri, mi ricordo Ugo Letti, tanti che, ecco, prima ti dicevano, venivano, non so perché erroneamente, comunque catalogati, etichettati come i compositori neoromantici. Secondo me è un errore clamoroso di una critica un po' sbadata, un po' superficiale, perché veramente il neoromantico io non vedevo assolutamente, cioè neoromantico poteva essere, cioè già Rachmaninoff veniva etichettato come neoromantico, no? Non parliamo poi degli esecutori. Horowitz era neoromantico, poi è arrivato, poi insomma ogni tanto scompariva l'ultimo dei romantici. Ecco, è la stessa cosa un po' per questi compositori, che di neoromantico non mi pareva avessero molto. Comunque mi apparivano già simpatici per questo motivo, e poi scrivevano musica veramente di qualità, e senz'altro non si nascondevano dietro, cioè non erano dei mistificatori che si nascondevano dietro delle avanguardie, dietro sperimentalismi. No, sapevano molto bene cosa volevo dire comporre musica. Poi grazie a YouTube e tutto il resto ho approfondito comunque la conoscenza di questi compositori. Anche l'altro giorno ho ascoltato delle cose di Luca Mosca, lo trovo sempre molto interessante. Ha cambiato un po' direzione, vabbè, ma credo sia normale che i compositori ogni tanto escano fuori dal proprio semiato e cerchino delle altre cose. E poi ho tanti amici compositori. Ecco, il tuo lavoro è
per esempio, in questo senso è veramente rivelatore, perché grazie a te ho scoperto che nell'isola in cui vivo, che è veramente un francobollo, ci sono tanti compositori, ci sono tanti musicisti che compongono. E pur vivendo in quest'isola così piccola, ecco, non sapevo, non ci si conosce alla fine. Questo un po' mi dispiace, però sono contento, ecco, degli interventi come il tuo che in qualche modo risanano un po', colmano queste lacune. E ti ripeto, ci sono comunque tanti amici che stimo molto, locali, come per esempio c'è Giuseppe D'Amico, c'è Riccardo Collu e tanti altri. Fuori c'è Luca Moscardi che mi piace tanto, come scrive, è sempre molto raffinato. Enrico Vallone, ce ne sono tanti, però ecco, magari ecco, nomino questi perché sono i primi che mi vengono in mente, ma poi ce ne sono altri, mi dispiace un po' far torto e dimenticarli. Però sono contento che ci siano persone che ancora creino musica anche per proprio piacere, perché comunque è un genere musicale questo che non può contare su una grande diffusione, si sa, cioè il pubblico di questa musica, non dico che sia di elite, però insomma, uno compone perché ci crede, ecco, questo è già un ottimo punto di partenza. Ci sono tanti compositori che agiscono così, seguendo questo valore. Tu hai fatto la tua carriera vivendo praticamente in Sardegna, no? Qual è il tuo rapporto con quest'isola? Anche se vuoi parlarci, se hai un rapporto con la musica popolare o se hai un rapporto semplicemente di affetto nei confronti di Sassari, di questa città, o del legame con la natura, ecco, Dunque, le radici sono sempre fortissime. Per i sardi è sempre molto difficile dover lasciare la propria terra. Non so se sia un fatto mio personale, ma non credo, perché poi confrontandomi con altri colleghi, amici, vedo che è un problema comune. È sempre difficile abbandonare la propria terra, però a un certo punto è anche necessario farlo. Devo dire che non ho mai avuto il coraggio di lasciarla definitivamente, o per lungo tempo. Non so perché, probabilmente poco coraggio, o forse gli affetti mi legavano, insomma i motivi sono poi tanti e non ho nemmeno voluto approfondirli. Però credo sia, per quanto riguarda per esempio il lavoro che faccio di musicista, credo sia fondamentale andare via da qui, perché quello che offre la Sardegna dal punto di vista lavorativo in questo ambito è poco, troppo poco, se si vuole fare veramente una carriera. È vero che c'è internet adesso che in qualche modo ci lega un po' tutti, ma non basta. E non mi va nemmeno di lamentarmi perché, per esempio, in conservatorio, io ho molti colleghi in conservatorio che settimanalmente vengono qui, no? In Sardegna, e quasi tutti mi dicono la stessa cosa, mi dicono, ma perché ti lamenti? Vivi in una terra meravigliosa, c'è sempre il sole, hai il mare, hai tutto, basta così. E anche su questo rifletto, cioè, forse hanno ragione, infatti le cose fondamentali della vita ce le abbiamo, il mare, il sole, il cielo azzurro. Sì, magari avremo qualche concerto in meno però insomma si può vivere anche così, non me ne faccio, non è un problema, non è un problema. Ci salutiamo con una domanda che faccio a tutti, ormai è: come vedi il futuro della musica o il tuo futuro nella musica? Allora, il futuro nella musica, ma non sono abbastanza ottimista perché vedo che anche grazie a questo tuo bel esperimento vedo che tanti compongono musica, creano musica, e questa è una buona cosa. Sul fatto che la musica venga poi divulgata sono un po' meno ottimista perché dipende, sì è vero che abbiamo tanti canali privilegiati, internet, va bene, però anche lì non so, sul fatto della divulgazione, ormai si diffonde tanto tutto e bisogna un attimo capire cosa c'è di buono e cosa di no. E invece sono molto pessimista sulla tutela della musica del passato. Su quello sono un po' pessimista,
perché vedo che negli ultimi anni le sale da concerto si svuotano. Questo e non è solo un fenomeno locale, vedo che anche fuori ci si lamenta. Ci si lamenta anche quando arrivano quelli che vengono definiti come i grandi nomi, però la sala non è mai piena come dovrebbe essere. E purtroppo questi sono gli artisti deputati a divulgare la musica del passato. Sì, è vero, esistono i dischi, esiste i CD, però la musica dal vivo va in qualche modo tutelata. Ecco, su questo sono un po' pessimista. Bisogna trovare delle formule per catturare nuovamente l'attenzione del pubblico. Ecco, a costo anche di infrangere questa formula concertistica che ormai va avanti da tanto tempo, da un bel po' di anni. E perché no? Magari tornare anche un attimo indietro e ripensare alle vecchie formule, prima che Liszt inventasse il recital, pensare a qualche altra formula di coinvolgimento di esperienze diverse, ma anche un semplice multimedialità la vedo molto interessante, o perlomeno all'interno di uno stesso evento, di uno stesso concerto, coinvolgere discipline diverse, farle interagire tra loro. Non so se questa può essere una formula, però qualcosa bisogna inventare per catturare pubblico, perché è fondamentale. Grazie Roberto. A te.